Vedo l'attrutto in ozio nel fondo di una nera ora di pioggia. O come sa ognuno, nello sbandamento che rende tutti uguali, forme che sull'essere uomini, sul modo di avere facce o grinte umane, non hanno dubbio mostrarsi contento di sé. Narcisismo, sola forza consolatoria, sola salvezza. A ogni livello, dalla comparsa, perché è cara al capogruppo, al regista, perché è conscio dell'arte. Nessuno manca dell'istinto di affermarsi, proprio perché è quello che è. Chi si appoggia a un muro, moro com'è, come si vede, che ride a gambe larghe su una soglia. Chi tace, seduto sopra una cassetta, perché anche chi tace, ha la sua pena, che lo fa soddisfatto. Chi è contento di una giovane faccia crudele, chi di un'altrettanto crudele faccia di vecchio quarto. Chi allude ad amicizie sicure, perché di un solo grado più alte. Chi compiglio spagnolesco, un caravaggio si gonfia del lavoro. E chi, lazzarone, un gemito dell'ozio. Il popolo più analfabeta è la borghesia più ignorante d'Europa. Gianduglia, guardi col vetrino se per caso tornasse il sole. Vedo le nuvi stracciarsi sugli attici degli alpari a sei piani di cieca fumo, con assimetria sparsi sui prati neri dei caetani. Solo il sole, imprimendo pellicola, può esprimere in tanto vecchio odio un po' di vecchio amore.